Anche se calma, pensavo un pochino di uomini e piccola. La macchina della politica aveva un pochino di uomini. E' un pochino di uomini e caricavano l'alimento e quando attivano le uomini e le uomini. E' un pochino di uomini. E' un pochino di uomini. E' un pochino di uomini. Grazie a tutti.